buongiorno ai telespettatori di Telefriuli, benvenuti al punto qui a Telefriuli, naturalmente con il sindaco questa volta di Povoletto, l'amico Giuliano Castanito. Benvenuto sindaco e bentornato. Grazie e buongiorno a tutti i telespettatori. Bene, allora Povoletto è un comune dell'Interland udinese, che parleremo dopo dei rapporti, ma ultimamente mi pare che c'è stata qualche iniziativa sui vaccini molto ma molto importante. Noi nell'ultimo mese abbiamo fatto, grazie al distretto sanitario di Tarcento, la dottoressa Ognoletto, abbiamo fatto una campagna di vaccinazioni, la stiamo facendo praticamente ogni venerdì, difatti ci sarà anche questo venerdì, presso proprio il poliambulatorio di Povoletto in via Dante. Riguarda non solo il comune di Povoletto ma anche il comune di Attimis e il comune di Faedis. Io devo ringraziare la dottoressa Agnoletto, che è la dirigente del distretto, con cui abbiamo innescato un rapporto molto positivo. Dal prossimo venerdì cominceranno già per 4 venerdì i richiami e dopo io spero che si possa andare avanti, anche perché stiamo capendo che questa dei vaccini è una battaglia che bisogna assolutamente combattere, bisogna assolutamente vincere, perché è l'unica che può dare ragionevoli probabilità, se non certezze, di contenere questa benedetta pandemia. Tra l'altro sono rimasto molto dispiaciuto perché ci hanno anche imbrattato alcuni volantini con dei simboli nazisti, e quindi si dimostra un attimino nella società che c'è ancora qualcuno che vuole alimentare teorie complottistiche o cose di questo genere. Non ultimo il caso, secondo me gravissimo, di un vicequestore che abbiamo visto arringare i no Green Pass, i no Vax lì a Roma, e questo secondo me ci attendiamo dallo Stato un segnale molto forte di serietà, perché se lo Stato è serio, i cittadini a mio avviso seri sono la maggioranza. Se lo Stato non è serio diventa difficile anche per noi sindaci lavorare e andare avanti. Sì, il problema è complesso, mi pare che lo Stato sta cercando di mettere una pezza a questo problema che diventa qualche volta fastidioso, ma sta diventando anche pericoloso, perché le manifestazioni si susseguono e qualche volta mi pare anche stanno esagerando. Allora, si diceva un po' che il comune di Udine interloquisce un po' anche con Povoletto, no? Perché siete un Interland, diciamo così, tra virgolette, privilegiato, come sono tutti gli Interland. Ma ci sono dei benefici, ci sono anche degli aggravi, no? Non so, la circolazione per esempio, eccetera. Qual è il rapporto con Povoletto? Noi abbiamo l'ambizione a candidarci a essere un po' il polmone verde della città di Udine. Devo dire, non tanto rispetto a questa amministrazione, ma da sempre c'è sempre stata una certa difficoltà nel rapporto con Udine, perché Udine indubbiamente è una città, è il capoluogo del Friuli, il capoluogo storico. Noi facciamo un appello anche al sindaco Fontanini per rafforzare i rapporti, perché Udine deve esercitare la leadership sul territorio in collaborazione con gli altri comuni, con i comuni quantomeno della cintura, perché indubbiamente c'è tutta una serie di rapporti economici, di problemi ovviamente anche in termini di viabilità, di servizi, perché ad esempio tutte le scuole superiori o la gran parte delle scuole superiori su cui gravita Povoletto sono ubicate nella città di Udine, quindi ci sono delle interrelazioni continue e non si può lavorare per comparti stagni, quindi è venuto secondo me il momento in cui Udine dovrebbe convocare un tavolo per mettere insieme tutti i comuni che con esso confinano e cercare di avere una programmazione anche urbanistica, di servizi, di attività industriali e commerciali che sia condivisa. Sì, una specie di primus inter pares, come si dice, no? Esatto. Ecco, però Povoletto, oltre che a candidarsi per la questione ambientale, è anche un comune che ha delle realtà economiche importanti sul territorio, no? Ecco, come vanno le cose, sindaco? Beh, diciamo che noi non abbiamo grandissime realtà di natura commerciale,
invece abbiamo delle grosse realtà di natura industriale. Posso citare, tanto per fare solo degli esempi senza escludere nessuno, la Maddalena, abbiamo festeggiato l'anno scorso i 100 anni di attività, sabato scorso l'impresa Cois, che ha la sede a Grions, anche se è originaria storicamente di Faedis, ha festeggiato i 70 anni di attività. Il gruppo Luci è insediato nel comune di Povoletto, sono stato a inaugurare i nuovi uffici nella sede che hanno, stanno facendo un lavoro anche a livello internazionale importantissimo. E poi ci stanno tutta un'altra serie di imprese. Oggi si sta costruendo un grande capannone per quanto riguarda la ditta Civa che diciamo, lavora nel settore del vino, quindi è una zona abbastanza appetibile dal punto di vista degli insediamenti industriali e artigianali. Noi cerchiamo ovviamente come comune, in termini di servizi, in termini di programmazione urbanistica, di favorire uno sviluppo ordinato del territorio e dell'attività. Ecco, invece la microeconomia, cioè negozi, bar, ristoranti, servizi di artigianato, come sono sul territorio? Diciamo che la microeconomia ha sofferto molto dalla pandemia, soprattutto le attività che hanno a che fare col pubblico, mi riferisco agli esercenti in maniera specifica, anche i piccoli negozi che ovviamente stanno scontando quello che è oggi un fenomeno, che è quello di Amazon, dell'e-commerce, che indubbiamente sta creando non pochi problemi. D'altronde la cosa che bisogna tentare di fare è cercare anche per le piccole attività di entrare in questo mercato digitale, perché altrimenti il futuro purtroppo ha preso un'altra direzione. Ma speriamo che in qualche modo la tecnologia aiuti anche questi comparti, perché sono un po' il sale dei nostri comuni, no? Ecco, comuni che comunque come il tuo stanno continuando nei lavori in corso, per esempio ho visto che avete delle iniziative anche per il fotovoltaico, mi pare, per la questione energetica e anche altri lavori che ci dirai, no? Ma diciamo, il comparto opere pubbliche l'abbiamo da quando mi sono insediato già con i progetti, a dire la verità, che erano stati preparati dall'amministrazione precedenti. Siamo partiti tenendo sotto pressione tutta la struttura. Ovviamente è una struttura che non ha tanto personale, le pratiche sono assolutamente dal punto di vista burocratico pazzesche e questo ti procura delle difficoltà. Diciamo che adesso, ad esempio, citavi il fotovoltaico, facciamo adesso proprio un intervento sull'istituto scolastico per 140.000 euro, quindi anche quello verrà dotato di un impianto fotovoltaico. Nei prossimi mesi avremo un secondo step molto importante del piano asfaltature, ci saranno interessate diverse strade. Cito una in particolare, la strada della Motta a Savorgnano, che finirà sul ponte della Motta, sul ponte che diciamo attraversa il Cornappo, ci mette in collegamento col comune di Nimis. Lì è arrivato un grosso contributo di oltre 2 milioni di euro dall'amministrazione regionale, capofila al comune di Nimis. Faremo insieme, perché proprio il confine tra i due comuni è in mezzo al torrente, faremo insieme questo grande lavoro e quindi anche questa arteria sarà non solo il collegamento tra due comuni, cioè Nimis e Povoletto, ma sarà anche dal punto di vista turistico, perché lì un domani passerà anche la pista ciclabile che viene giù dal nord del Friuli. Dal punto di vista turistico sarà una carta assolutamente importante. L'altra opera che forse si vede poco ma che ci sta impegnando tantissimo è la coinventazione e l'efficientamento energetico della scuola materna. Abbiamo appena trasferito tutta la scuola materna in quel di Grions, perché abbiamo finito la ristrutturazione del centro giovanile e adesso circa $500.000 di euro con contributi della comunità europea verranno investiti per avere anche una scuola materna a Marsure assolutamente efficiente, avendo tutto il plesso scolastico ormai non solo a norma, ma secondo me anche all'avanguardia rispetto a quelli che sono gli standard del momento. Bene, allora contributi della Regione.
Qual è il rapporto con la Regione e soprattutto una tua idea sulla politica sugli enti locali? Ma diciamo una cosa, dal punto di vista del rapporto con la Regione abbiamo notato in questa ultima fase sulla concertazione tutta una serie di polemiche rispetto ai criteri che sono stati utilizzati, comuni sì, comuni no e quant'altro. Noi non possiamo lamentarci perché avevamo puntato appunto a questo rapporto insieme a Nimis, anche perché la norma prevedeva proprio che i comuni cercassero di fare sinergia tra loro. Per noi questo ponte era una cosa fondamentale, eravamo io il sindaco di Nimis con i rispettivi assessori, eravamo stati a parlare con l'assessore, col direttore della protezione civile ancora 2 anni fa. Alla fine insomma qualcosa tutto abbiamo risolto, adesso si tratta solo di realizzare l'opera. Indubbiamente mi pare che il problema dell'aggregazione degli enti, il problema del personale, il problema dei segretari purtroppo siano ancora irrisolti in tutto in parte, soprattutto quello dei segretari. A mio avviso noi siamo fortunati che ce l'abbiamo il segretario, esatto. Però soprattutto nei piccoli comuni sta diventando un dramma e quindi da questo punto di vista io non voglio pensare se qualche segretario se non ha il Green Pass, no, tra una settimana si blocca mezzo, se 2 o 3 segretari non hanno il Green Pass, decidono di non, si blocca mezza regione. Dobbiamo risolvere questo problema. So che la responsabilità è romana, però indubbiamente dico la regione deve fare la voce grossa a Roma perché il numero di segretari che ci sono non è assolutamente idoneo a far funzionare i nostri enti. Quantomeno dare la possibilità di fare una legge regionale che esatto, in qualche modo oppure che abbia la regione potestà. Sì. Ecco. Senti, non si sente più parlare di aree vaste, province speciali, eccetera. I sindaci ne parlate fra di voi oppure l'argomento sta per essere archiviato? Ma io penso che le comunità non sono decollate, non stanno decollando e secondo me bisogna che qualcuno ci rifletta sul perché questo non ha funzionato. D'altronde le UTI erano sbagliate perché c'era l'obbligatorietà, perché tutti i servizi erano stati decisi dall'alto di metterli e quindi non hanno funzionato. Però le comunità adesso si sta dimostrando in maniera palese che secondo me non possono funzionare per come sono impostate. Bisogna avere, secondo me, il coraggio di mettersi un attimo a tavolino e ripensare cosa non funziona, perché mettere i servizi in rete è una cosa fondamentale. Bene, grazie Sindaco per la chiacchierata, naturalmente tanti auguri ai tuoi cittadini, ai tuoi amministrati, auguri alla tua amministrazione e grazie per la tua partecipazione. Grazie a voi. Grazie a voi e alla prossima.